Tre giorni di pace, amore e musica. È la frase che accompagna il mito di Woodstock, il festival musicale più famoso della storia. Andato in scena a Bethel, una città di campagna, nello stato di New York, 55 anni fa, tra il 15 e il 18 agosto del 1969. La Fiera della Musica e delle Arti di Woodstock, questo è il nome completo della manifestazione. Prende il nome dalla vicina cittadina, nella contea dell'Ulster, famosa proprio per i festival di arte. Doveva essere una piccola manifestazione, era stato ideato come un festival di provincia e veniva pubblicizzato come un Aquarian Explosion. Un nome dal tono modesto, ma che finì per richiamare più di 400.000 giovani e secondo alcuni si arrivò a più di 1 milione di spettatori. Durò un giorno in più del previsto, con Jimi Hendrix ultimo artista, con la sua storica interpretazione dell'inno americano, con i suoni che richiamavano le bombe nella guerra in Vietnam. Condito da enormi dosi di cannabis LSD, tra cui il celebre Orange Sunshine, migliaia di giovani accorsero in massa. Le strade furono bloccate per giorni, al punto che gli organizzatori dovettero affittare 24 elicotteri per andare a prendere gli artisti negli hotel. I 4 promotori del Festival di Woodstock, Michael Lang, John P. Roberts, John Rosman e Artie Konfeld, non immaginavano neanche lontanamente cosa stavano per creare e quasi per caso cambiarono la storia della musica. John Roberts mise i soldi, era un ereditiero multimilionario, laureato all'Università della Pennsylvania. John Rosman era l'amico hippie di Roberts, figlio di uno psichiatra di Long Island, appena laureato in diritto a Yale. Roberts e Rosman si conobbero su un campo da golf nel 1966. Già nel 67 condividevano un appartamento cercando di capire cosa fare della loro vita. All'inizio non doveva nemmeno esserci un festival. Tutto nacque dall'annuncio di Roberts e Rosman sul New York Times nel marzo del 1968. Che diceva: 2 giovani con capitale limitato cercano interessanti e legali opportunità di investimento e proposte di affari. Tra le migliaia di proposte e approfittatori furono contattati anche da 2 ragazzi con idee molto chiare, Michael Lang e Artie Konfeld, che non lessero un annuncio sul giornale, fu il loro avvocato a consigliare di contattare sia Roberts che Rosman. Michael Lang, testa piena di capigli ricci neri, organizzatore di concerti rock, nel 1967 lasciò la New York University e si trasferì a Coconut Grove, in Florida, per aprire un head shop. Un head shop era un negozio specializzato nella vendita e accessori legati al consumo di cannabis e droghe leggere. Nel 68, dopo aver promosso una serie di concerti nella zona di Miami, Lang produsse il Miami Pop Festival, probabilmente fu il più grande festival di musica dei suoi tempi, che attirò più di 100.000 persone. Artie Konfeld era invece presidente della Capitol Records. Nel 1966 aveva scritto circa una 75 canzoni nella classifica di Billboard e aveva partecipato a oltre 150 album. Nel 1969 Konfeld lasciò la Capitol Records per co-creare la Woodstock Music Arts and Festival con Michael Lang e gli altri 2 soci. I 2 inizialmente contattarono con un'idea molto più semplice, realizzare uno studio di registrazione innovativo nella cittadina di Woodstock, un posto tranquillo lontano dalla città. Inoltre la città nella contea dell'Ulster era stata per un secolo la mecca degli artisti. Verso la fine degli anni 60 musicisti come Bob Dylan, Tim Hardin, Van Morrison, Jimi Hendrix e Janis Joplin presero la residenza nella zona e desideravano uno studio professionale e tecnologicamente avanzato. Decisero solo in un secondo momento di organizzare un festival. Roberts inizialmente era titubante, non era molto convinto, ma poi decise di finanziarlo. Insieme fondarono la Woodstock Venture Inc. con i 4 soci alla pari, con il 25% di quote ciascuno. Per Roberts era ancora una sorta di investimento, ma ben presto Woodstock divenne un evento gratuito. Quando gli organizzatori si resero conto che stavano arrivando centinaia di migliaia di ragazzi, di persone, aprirono i cancelli e torsero i pareti. Basti pensare che 2 giorni prima del concerto c'erano già 30.000 persone sul posto e i biglietti venduti in prevendita erano 186.000. Come prima location fu individuata e affittata un'area
il Mills Industrial Park a Wallkill, nella contea di Orange, per $10.000. Alle autorità era stato assicurato che non si sarebbero riunite più di 50.000 persone. La Woodstock Venture stava provando a prenotare le band più grandi di rock and roll d'America, ma gli impresari erano riluttanti a firmare con un'organizzazione non provata che avrebbero potuto non gestire. Rosman era convinto: per ottenere i contratti dovevano essere credibili, per essere credibili avevano bisogno di contratti. La Venture risolse il problema, promettendo stipendi senza precedenti. La svolta fu la firma di una delle migliori band psichedeliche del momento, i Jefferson Airplane, con la somma incredibile di $12.000, e ai tempi il cachet era esattamente della metà. Poi firmarono i Creedence Clearwater Revival per $11.500, dopo gli Who per $12.500. Il resto dei contratti furono meno dispendiosi ed in linea con i tempi. In tutto la Woodstock Venture spese sui $180.000 per i musicisti. Il contratto più oneroso fu quello di Jimi Hendrix, che aveva ottenuto un ingaggio di $150.000 per un concerto in California poco tempo prima. Il manager chiedeva lo stesso a montare per Woodstock, ma Lang, forte degli altri contratti, non aveva bisogno di Hendrix per il concerto e aveva le idee ben chiare. Se Hendrix avesse voluto partecipare era il ben accetto, altrimenti il concerto si sarebbe fatto ugualmente. Alla fine si accordarono con una cifra di $32.000, una cifra esorbitante, e con la clausola che Jimi Hendrix fosse l'ultimo ad esibirsi. C'era un motivo per questo. Ci fu un problema di non poco conto da risolvere. Gli abitanti di Wallkill non volevano che il concerto si tenesse nella loro cittadina. Tra proteste e minacce, i residenti portarono a far vietare il concerto. Dopo aver sentito parlare di hippie e droghe, le proteste si inasprirono ulteriormente. Inoltre era stata approvata una legge apposta che richiedeva un permesso speciale per qualunque concentrazione di più di 5.000 persone. Si sarebbe fatta qualsiasi cosa pur di non far realizzare il concerto a Wallkill, ed il 15 luglio del 1969 il concerto fu vietato ufficialmente. Lang portò a suo favore quanto successo, anche a livello pubblicitario. In seconda battuta affermò di non volere di vedere poliziotti con maschere anticassa in tenuta antisommossa, con tutte quelle tensioni intorno e il caos, e il concerto non avrebbe funzionato sicuramente. Elliot Tiber lesse che il concerto era stato allontanato da Wallkill e telefonò agli uffici di Woodstock. Parlò con Michael Lang, invitandolo a servirsi del proprio permesso per il festival. Lang, il giorno dopo, andò a vedere il luogo indicato da Elliot. Il terreno di Tiber si trovava a Bethel, una cittadina a 70 km sud-ovest di Woodstock, una tenuta di 15 acri, circa 60.000 metri quadri per capirci, con un motel, El Monaco, di proprietà dello stesso Tiber, personaggio che risultò poi fondamentale per la realizzazione del concerto. El Monaco era un motel di 80 camere, quasi sempre vuote, e Elliot cercava di mandarla avanti a fatica. Lì era già stato organizzato il White Lake Music Art and Festival, un concerto di musica da camera che Tiber aveva organizzato per risollevare il motel. Elliot aveva ciò che serviva: i permessi per l'organizzazione del festival, avendo lui stesso già organizzato il White Lake. Appena vide il terreno, Lang disse che non era adatto per il concerto. Così a Tiber venne l'idea di chiamare un allevatore del luogo che gli vendeva sia latte che formaggio, il tale Max Yasgur, che possedeva un terreno sconfinato enorme dalla conformazione perfetta per il concerto. Yasgur incontrò Lang sul suo campo e ne rimase colpito. L'area era una conca naturale, una specie di anfiteatro che degradava fino a uno stagno. Era perfetto. Yasgur affittò 600 acri di terreno per $75.000 e con altri 12.000 Lang affittò anche altri appezzamenti di proprietà del luogo. Anche Elliot Tiber ebbe il suo guadagno, cedendo il motel per $5.000 per circa 2 mesi di lavoro, trasformandolo nel punto di riferimento del luogo per la Woodstock Venture. Ci fu anche a Bethel il tentativo da parte dei cittadini di bloccare il concerto, dopo aver saputo la questione di Wallkill. Anche se a fine luglio la Woodstock Venture ottenne le approvazioni e il permesso della realizzazione dall'avvocato Frederick Schatter e dall'ispettore delle costruzioni Daniel Clark. Il consiglio comunale ordinò a Clark di bloccare i lavori, ma Clark non li comunicò mai, ritenendo di andare contro la sicurezza della cittadina, perché stavano arrivando centinaia di migliaia di persone e qualsiasi ordine per fermare il concerto avrebbe solo portato caos. Il palco fu sistemato alla base del rilievo, con lo stagno sullo sfondo, cosa molto gradita al pubblico di Woodstock, che usò lo stagno come una sorta di piscina per fare il bagno. Ovviamente nudi, erano gli anni 60, erano gli anni degli hippie, era Woodstock.
L'ingegnere del suono, Binarley, aveva costruito sulle colline delle strutture speciali per gli altoparlanti. Ne aveva a disposizione 16 gruppi e su una piattaforma quadrata che saliva sulla collina costruì delle torri alte circa 70 piedi, 21 metri. Dietro al palco erano installati 3 trasformatori che fornivano 2000 ampere di corrente per alimentare tutto l'apparato di amplificazione. L'evento doveva essere assolutamente documentato. Le mancate riprese del festival avrebbero portato sì ad essere qualcosa di unico, ma nel tempo dimenticato. E questo non poteva e non doveva accadere. Non potendo acquisire uno dei grandi studi televisivi del Nord in cui filmare l'evento, fu chiamato Michael Wadley, un cineoperatore di 27 anni che stava facendo strada, soprattutto con film indipendenti e documentazioni varie per le vie delle grandi città. Aveva filmato Martin Luther King, Bobby Kennedy e George McGovern mentre parlavano tra la popolazione durante lo sciopero del 1968. E così i ragazzi di Woodstock bussarono alla sua porta. L'idea era irresistibile, i soldi no. Wadley accettò comunque, senza sapere che il risultato, dopo la fase di montaggio, avrebbe prodotto un documentario della durata di 184 minuti. La Warner Bros. Principalmente fu il principale finanziatore del documentario e lo distribuì nelle sale il 26 marzo del 1970. Vicino a Wadley, come aiutante, c'era un giovanissimo Martin Scorsese. Il film costò circa $600.000 e ne guadagnò più di 50 milioni nei soli Stati Uniti, riscuotendo un enorme successo in tutto il mondo. Woodstock era considerato una pietra miliare nel campo della documentaristica e vinse un premio Oscar nel 1971 come miglior documentario. Nel 1996 fu scelto per essere conservato nel National Film Registry, nella biblioteca del Congresso degli Stati Uniti. Arno Skelnick, l'artista che disegnò il simbolo della colomba e della chitarra, che inizialmente era un flauto perché mentre disegnava ascoltava jazz, affermò che qualche nervo del paese era stato colpito ed aveva ragione perché 500.000 persone erano presenti, ma c'è chi ha ipotizzato che un altro milione e mezzo era rimasto bloccato nel traffico, non riuscendo ad raggiungere Bethel. Il concerto iniziò alle 17:07 di venerdì 15 agosto 1969. La prima giornata era dedicata ai cantautori folk. Ad aprire il festival di Woodstock fu Richie Evans con Fly Night Bird. Evans avrebbe dovuto suonare la sera, era il quarto o il quinto in scaletta, ma la band dei Sweetwater era stata fermata dalla polizia e altri artisti erano rimasti bloccati nel traffico e non erano riusciti a raggiungere Bethel. Così suonò per primo. Con un ritardo di quasi 3 ore il concerto ebbe inizio. Dopo più di 2 ore di esibizione e la mancanza di artisti sul posto, gli organizzatori chiesero a Evans di risalire sul palco. Lì ci salì, ma avendo finito il repertorio, non sapendo più cosa cantare, iniziò a suonare praticamente la chitarra, intonando Freedom in continuazione. Alle 19 Swami Satchidananda fece il discorso inaugurale per il festival. Swami era un personaggio con una grande compassione e saggezza. La gioventù americana lo accolse calorosamente perché in quegli anni si stava cercando la pace a causa proprio del caos provocato dalla guerra in Vietnam e dai cambiamenti in atto in particolare contesto storico. A Country Joe McDonald toccò la stessa sorte di Evans. Non era in programma nel primo giorno, avrebbe dovuto suonare il giorno dopo, sabato 16, con il suo gruppo Country Joe e The Fish. Si trovava lì per godersi la giornata. Appena salito sul palco, Country Joe si rivolse al pubblico dicendo così: Give me a you, così fino a fare lo spelling della parola fatte che 500.000 persone intonarono insieme. Tra i folk singer spiccavano John Bates, che cantò tra le altre Shelby Lace di Bob Dylan, Arlo Guthrie, che cantò Amazing Grace. Anche lui avrebbe dovuto cantare più tardi, ma sempre per assenza di artisti fu anticipata la sua esibizione. Anche John Sebastian dei Loving Spoonful si esibì pur non essendo in programma. Mentre era seduto nel backstage sotto effetto di LSD, ricorda lui, insieme ad alcuni amici gli venne chiesto di suonare per riempire un momento lasciato vuoto da alcuni artisti che erano rimasti bloccati nel traffico. La prima band ad esibirsi furono i Sweetwater, che erano stati scelti per aprire il festival, ma che, come abbiamo già detto, furono fermati dalla polizia e non arrivarono in tempo. C'erano i Dean Kelly Portic Band, Beth Sommer, Melanie Safta,
e c'era Ravi Shankar, lo storico suonatore di sitar. John Bates chiuse la giornata di venerdì con We Shall Overcome. Era il 6° mese di gravidanza e sul palco raccontò l'aneddoto del marito che era stato arrestato perché aveva rifiutato la leva militare. Il concerto di sabato iniziò a 00:15. Era il momento del rock e le cose iniziarono a scaldarsi. Era la giornata di Santana, dei Kennedy Hit che cantarono a Changes Gonna Come di Sam Cooke, ma soprattutto c'era il blues struggente di Janis Joplin e The Cosmic Blue Band, una delle grandi protagoniste di Woodstock, con Try, Just a Little Butter, Cosmic Blues, Piece of My Heart e Ball and Chain, e il funk irresistibile di Sly and the Family Stone, con pezzi come Everyday People, Dance to the Music e Wanted to Take Higher. C'erano i Grateful Dead, e i Creedence Clearwater Revival con il loro classico Part of Mary, e Screaming Jay Hawking con I Put a Spell on You. Ma era soprattutto la giornata degli Who, anzi la mattina del giorno dopo. Woodstock era così, si iniziava e non si sapeva quando si finiva, le esibizioni sforavano fino al giorno seguente. Così gli Who, la storica band inglese, finì per suonare alle 4 del mattino, con un set infuocato. Tra le loro canzoni c'erano I Can Explain, A Magic Journey, Tommy, Can You Hear Me, Pinball Wizard, We're Not Gonna Take It. Era uno di quegli eventi destinati ad essere magici. Il sole stava sorgendo mentre Roger Daltrey iniziava a cantare il coro di Simi Riumi, e poi Summertime Blues, Shaking Low Over, My Generation e Naked Eye. A un certo punto del concerto degli Who, Abby Hoffman, un attivista e politico statunitense, esponente della sinistra radicale degli Stati Uniti e cofondatore degli Youth International Party, strappò il microfono a Pete Townshend proprio dopo l'esibizione di Pinball Wizard. Si rivolse al pubblico e disse queste parole: penso che questo sia un mucchio di merda, mentre John Sinclair marcisce in prigione. Sinclair era un poeta che era stato arrestato e condannato a 9 anni di prigione per aver offerto 2 spinelli a una poliziotta, e molti artisti, tra cui John Lennon, si erano smobilitati per lui. Townshend pensò di colpire con la chitarra Hoffman. Più tardi Townshend si sarebbe detto favorevole alla liberazione di Sinclair, ma di aver picchiato Hoffman per l'intrusione. Il set si chiuse con Pete Townshend che sbatteva più volte la chitarra sul palco prima di gettarla tra il pubblico. Cantarono i Quill, i Keith Hartley Band, poi Santana col batterista Michael Shive che fu il più giovane musicista ad esibirsi sul palco di Woodstock e che rimase nella storia del festival con l'assolo su Soul Sacrifice. Santana raccontò che prima di esibirsi la sua grande preoccupazione era di fare del tutto per rimanere cosciente, perché aveva preso alcune sostanze psichedeliche decisamente forti appena arrivato, erano circa le 11 di mattina. Poi ci furono i Kennedy Hit, i Mountain, Sly and the Family Stone, Grateful Dead, con l'esibizione segnata da problemi tecnici. Si racconta che Jerry Garcia e Bob Weir presero la scossa mentre toccavano le chitarre. C'erano i Creedence Clearwater Revival. Alle 8 del mattino salirono sul palco i Jefferson Airplane, simbolo della controcultura e della Summer of Love di quegli anni. La loro Somebody to Love, White Rabbit e Volunteers rimasero nella storia. La terza giornata è nel segno di Joe Cocker, uno degli artisti grazie al quale Woodstock è passata alla storia. Interprete puro, grande voce raffinata e potente, il suo gesticolare mimando gli strumenti, portò sul palco Just Like a Woman e I Shall Be Released di Bob Dylan, ma soprattutto il brano che lo fece entrare nella storia fu With a Little Help from My Friend dei Beatles, la seconda traccia di Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, dove è cantato da Ringo, un brano forse minore nel repertorio dei 4 di Liverpool, che Joe Cocker stravolse e fece diventare un suo classico. Qualcosa che, come si dice, fa venire giù tutto, e infatti venne giù di tutto. Alla fine del set di Joe Cocker arrivò un temporale che fece fermare il concerto per parecchie ore, consegnandolo ancora in più nella storia. Su quel palco sarebbero saliti The Band di Robbie Robertson con vari pezzi di Bob Dylan, Years of Rage, This Will on Fire, I Shall Be Raised e il loro classico The Weight, e poi Blood, Sweat and Tears and Crosby, Still Nash and Young alle 3 del mattino con 2 esibizioni distinte, una acustica ed una elettrica.
Il Young saltò quasi tutta la prima esibizione. Durante la seconda chiese di non essere ripreso perché secondo lui questo avrebbe distratto sia la band che il pubblico dalla musica. C'erano i Teddy Chris Band, Crown Joe and the Fish, i Ten Year After, c'era Johnny Winter, poi Butterfly Blues Band e suonarono gli Sha-Na-Na. Ma se dobbiamo identificare Woodstock come un artista, questo è sicuramente Jimi Hendrix. La sua esibizione chiuse il festival come da clausola contrattuale. Hendrix aveva insistito per essere l'ultimo ad esibirsi e avrebbe dovuto farlo a mezzanotte. Salì sul palco alle 9 del mattino dopo. Era lunedì 18 agosto 1969. Passò la storia anche per l'esecuzione di The Star Spangled Banner, l'inno nazionale americano suonato e stravolto con la sua chitarra elettrica. I suoni distorti, dissonanti, stranianti ricordavano le bombe, quelle lanciate in Vietnam, ed era una chiara protesta contro la politica americana e la violenta repressione dell'epoca. Ma anche per Red House, che Hendrix continuò a suonare con 5 corde perché il miccantino si ruppe, per Gypsy Woman e Aware of Love, scritte da Curtis Mayfield, furono cantate insieme a Larry Lee come un medley. E poi Fire, Foxy Lady, Voodoo Child, Purple Haze e i Joe che chiuse il concerto. A Woodstock ci furono anche grandi assenti. Dovevano esserci i Jeff Beck Group, ma la band si sciolse una settimana prima. Dovevano esserci gli Iron Butterfly, ma rimasero bloccati in aeroporto. Doveva esserci John Mitchell, che ci teneva molto, ma il suo manager pensò bene di mandarla in uno show televisivo e farle perdere l'evento. Fu fatto un tentativo con John Lennon per portare i Beatles, che di fatto erano sciolti ufficialmente, ma Lennon avrebbe accettato solo se a patto di far partecipare anche la Plastic Ono Band, il collettivo che aveva messo su con la compagna Yoko Ono, ma non erano conosciuti e gli organizzatori declinarono. Bob Dylan rinunciò per la malattia del figlio e per la confusione intorno a casa sua, abitava in quella zona, e le Zeppelin dissero di no per non essere solo una band di scaletta. I Jethro Tull dissero di no perché Ian Anderson odiava il mondo hippie e tutto quello che lo circondava. I Rolling Stone non parteciparono perché erano ancora provati dalla recente morte dell'ex chitarrista e cofondatore Brian Jones. Rifiutarono l'invito in quanto Mick Jagger preferì partecipare alle riprese del film Ned Kelly, per il quale gli era stato proposto il ruolo di protagonista. Inoltre che Richard tornò a Londra per assistere alla nascita del figlio Mark. Anche i Beach Boys vennero contattati, ma non è stato mai rilevato il motivo per cui non suonarono a Woodstock. Simon e Grant Falken vennero invitati, ma rifiutarono l'offerta ufficialmente per affrettarsi nella registrazione del loro nuovo album Bridge Over Troubled Water. Eric Clapton, intenzionato a partecipare al festival, era da poco reduce dallo scioglimento della sua band, i Cream, e aveva da poco fondato un nuovo gruppo, i Blind Faith. In quei giorni la band era impegnata in un tour estivo negli Stati Uniti. I Procolarum declinarono l'invito perché il festival si sarebbe svolto subito dopo un loro lungo tour e per la nascita imminente del figlio di Robin Trower. La band tornò nel Regno Unito giusto in tempo per la nascita. The Jeff Beck Group era in scaletta, ma la band si sciolse una settimana prima dell'inizio del festival e non parteciparono. Benché l'atmosfera del festival fosse straordinariamente serena, purtroppo ci furono 2 decessi, uno probabilmente causato da overdose di eroina, l'altro per la morte accidentale di un partecipante che dormiva in un sacco a pelo in un campo di piano vicino, investito da un trattore. Sembra anche che ci siano state 2 nascite a Woodstock, in un'auto ferma nel traffico e in elicottero. Alla fine il festival di Woodstock costò circa $2,5 milioni. Max Yasgur, proprietario del terreno, parlò con stupore di come 500.000 di persone, in una situazione che avrebbe permesso risse e saccheggi, avessero creato realmente una comunità motivata dagli ideali di pace e amore. Se ci ispirassimo a loro, disse, potremmo superare quelle avversità che sono i problemi attuali dell'America, nella speranza di un futuro più luminoso e pacifico.